Senti, a me non voglio nessuno. Però non si sa mai. No. Nambè corre. Nambè corre. Nambè corre. I suoi piedi neri e duri calpestano ramoscelli e sassi senza che lei se ne accorga. Sembra una pantera. Agile e decisa, si muove come se conoscesse ogni angolo della foresta e riuscisse a prevedere in anticipo qualsiasi pericolo. I suoi profondi occhi scuri, ereditati dal padre capo della tribù dei Botanga, sono fieri e lucenti. Nambè corre senza fermarsi un attimo. Ad un certo punto sente un gruppo di macachi che emettono delle grida disumane. Il cielo è coperto da un gran numero di uccelli che si alzano in volo senza alcun apparente motivo. Cosa può aver turbato la quiete della foresta? Sta per succedere qualcosa di tremendo. Nambè lo sente. Dieci uomini decorati con piume e amuleti sono raccolti intorno ad un albero dal tronco gigantesco. I loro visi sono coperti da simboli indecifrabili. Uno di loro agita dei bastoni rituali e pronuncia una sorta di preghiera. Spirito del grande albero, nostro sacro antenato, protettore delle nostre genti, siamo qui intorno a te per chiederti di conferirci forza e coraggio, nonché rinnovati poteri per poter sconfiggere i nostri nemici. Lo sciamano prende della sabbia colorata e disegna di fronte a sé una scena mitologica. Il giorno in cui il grande spirito conferì ai primi due membri della loro tribù, Utanga e Unkulunkulu, i poteri necessari a sconfiggere i loro ancestrali avversari, i Botanga. Che il passato sia presente, che il grande cerchio si chiuda, l'oggi sia il domani che ricalchi ieri. Poi prende un feticcio dalle sembianze femminili e lo infilza con una freccia. Nambè cade a terra. Una fitta tremenda al petto non le dà tregua. Perle di sudore scivolano sul suo volto sofferente. Sente che i suoi muscoli si stanno pian piano irrigidendo, come se un veleno mortale fosse penetrato dentro di lei e la stesse lentamente paralizzando. Il rituale continua con preghiere e danze che ripropongono le imprese degli antenati Utanga e Unkulunkulu. Bastoni con sonagli di vario genere e colore vengono agitati nell'aria creando inquietanti suoni. Poi lo sciamano prende della selvaggina purificata per l'occasione. Grande albero, queste offerte sono per te, per rinnovare il nostro antico patto e per rendere omaggio alla tua grandezza. Nambè si rialza con fatica, è vicino al suo villaggio, cammina faticosamente trasportandosi come un animale ferito che cerca di rifugiarsi nella propria tana. Guarda con i suoi profondi occhi neri le capanne del villaggio, la sua gente, poi le si annebbia la vista e cade a terra priva di sensi. Nambè! Nambè! Cosa ti succede? Il corpo della giovane viene trasportato da un membro della sua tribù che si trova a passare nella foresta fino alla capanna dello stregone Zainash, oracolo ed esperto di arti esoteriche. La tribù è in stato d'allarme. Cosa può essere successo alla figlia del loro valoroso capo? La capanna di Zainash è circondata. Sono tutti ansiosi di sapere quale sventura sta colpendo la loro casa. Un tremore appena percepibile abita le palpebre di Nambè, che apre faticosamente gli occhi. Padre, non parlare, figlia mia. Non affaticarti.
una bestia per dire qualcosa quando il padre le chiude dolcemente la bocca con una mano e con l'altra, indice alzato, le fa segno di tacere. Zainesh dice che sei vittima di un maleficio ad opera di Nuvola Scura, lo stregone dei nostri nemici, i senza volto. Ora è andato nella foresta per cercare tutto il necessario al rituale di purificazione per te, figlia mia. Riposa. Io veglierò su di te. Grossi rami vengono trasportati e messi in circolo per creare il cerchio oscuro. La terra circoscritta dai rami viene considerata sacra. Zainesh è l'unica persona all'interno del cerchio oscuro. Ad un certo punto dei danzatori mascherati trasportano il corpo di Nambella all'interno del cerchio oscuro ed escono repentinamente dal suolo sacro, lasciando la ragazza adagiata vicino a Zainesh. Questo pianta nel terreno dei bastoni di preghiera, atti a chiedere alle divinità di presentarsi e aiutare la tribù con i loro poteri. Poi inizia una lunga preghiera.